Il vuoto, come suona male. Già la parola in sé tende a non avere significato. Al contrario, pieno è una parola che dà conferma, che solo a pronunciarla ti dà la carica. Pieno d'amore, pieno di rabbia, pieno di fiducia. Vuoto è frivolo, futile, banale. Eppure, nonostante sembriamo persone sicure di noi, il vuoto ci appartiene. Che tu sia un avvocato o un manager in carriera, oppure un operaio, il vuoto è lì, dentro di noi. Ma perché? Perché? Semplice. In una società dove l'apparire si mette davanti a tutto, l'essere tende a morire. E con esso anche i valori. Allora siamo palestrati, siamo alla moda, siamo social, siamo avidi, critici, menefreghisti, traditori, siamo attori di un film che non ci appartiene. Siamo vuoti. Allora, sogno. Sogno che un giovane rispetti un anziano, che un marito non picchi sua moglie, che un malato non venga abbandonato. Sogno un abbraccio tra amici, le domeniche in famiglia, un sorriso sincero. Eppure le ho vissute queste cose. Dov'è che abbiamo sbagliato? Abbiamo soppresso le emozioni. E senza emozioni siamo solo un vuoto a perdere.